Laura, tesoro, tanti auguri! Tesoro, devi spegnerle, amore! Laura! Mi sa che si è addormentata. Bimbenuta! E' il telefono! E' mia sorella, avete una figlia piccola? E voi perché io non ce l'avevo nato con cui confidarti? C'è lo stanno chiudere che a te non è mai capitato. E' capitato? No! Sì, una volta, ma un anno fa. Passati! Che succede? La nottina, no! Non ricordo più che sapore ha la felicità. Mi piaceva scopare con quello sconto? E' a te, con quella mancia che ha orvi? Tu scusi qualcuna che ha leccato con la scuola di... Ma non ho scambito in cinque anni! Il sesso è vita, vita, tende viva, porti, facuni, pelli che si tocca, gioccolare dolci. Ma ecco, la vedi? La felicità delle caramomine tassate. Sì, non mi sono santo il culo. Ma il fettacolo. Non so quello. Non so. Non so. Non resisto a una tutta cosa che mi chiede. E' sicuro che... Sì, sapevi. Tu ne hai provato il piacere della bella fruttata. Ah no! No, mai! Io lo ti parlo, ho fatto qua. Lo mi sono sposata, perché il tuo materno è... Un coglione! Ah, la felicità! Oh, la felicità! Ah, la felicità! Non ricordo più che sapore ha la felicità. Perché senza te non so più cos'è la felicità. Non ricordo più che sapore ha la felicità.